Ciao ragazzi e benvenuti in un nuovo video. Ragazzi, oggi parleremo, come detto dal titolo, di barche, di motori, di impianti fotovoltaici applicati, ragazzi, sulle barche. Quello che vedi in questo video di, intro è l'impianto a batterie LiFePO4 realizzato da un noto produttore cinese per un suo cliente. È un impianto a LiFePO4, ragazzi, oltre 300 volt, motore elettrico ovviamente, eccolo qui, è un brushless, sulla pedana alta e hanno tutta la parte di controller del brushless, regolazione del numero di giri. Comunque ora ve lo faccio vedere nel particolare, andiamo con il video un po' più lentamente così da vedere appunto quali componentistiche utilizzano. Questo è il computer, perché ovviamente ci sono le BMS, c'è il controller del motore che è anche USB, si utilizza per interfacciarlo con un computer. Eccolo qui, lo metto più lento e vedi sulla destra il motore che può essere DC o AC. Per la maggiore, ragazzi, si utilizzano i brushless. Poi ci sono le batterie, che sono queste, connesse in modalità serie parallelo. Nel caso concreto, in questo momento sono tutte connesse in serie, appunto perché ragazzi parliamo di oltre 300, se non sbaglio 60 volt come voltaggio di funzionamento. Qui sopra, come visto, c'erano i contattori, c'è il controller vero e proprio del motore. E perché hanno utilizzato alte tensioni, ragazzi? Per evitare di far circolare alte correnti, perché come sai V per I uguale watt. Siccome quello è un motore molto prestazionale, molto potente, come vedi, ragazzi, la potenza è assurda, anche se lì è in fase di test al minimo della sua potenzialità. Però, ragazzi, questi sistemi, eccolo qui, 366.55 volt e SOC 99%. Qui ti faccio vedere alcuni esempi, perché, ragazzi, i pannelli solari, gli impianti elettrici per la spinta vera e propria delle imbarcazioni più o meno grandi sta cominciando a fare il boom in tutto il mondo. Come vedi, chiunque può andare a equipaggiare la propria imbarcazione è più o meno grande con degli impianti fotovoltaici. Ma questo perché si fa? Uno, se fai un impianto di potenza per spingere l'imbarcazione, ti permetterà di risparmiare sul diesel, perché ovviamente se fai un impianto elettrico di potenza non andrai più a fare diesel. O in alternativa un impianto di media potenza per garantirti l'energia elettrica dentro l'imbarcazione, le luci e tutto l'apparato elettronico. Questo nell'esempio è un fuoribordo Aquawatt Green Power, che è appunto un brushless, ha tutto nella gamba, tutta la meccanica, il motore vero e proprio è in alto. Questa invece è un'altra imbarcazione, come vedi, tutta piena di pannelli solari, perché, ragazzi, come sapete, i pannelli solari hanno un'efficienza purtroppo ancora limitata, perciò per avere tanta potenza servono tanti pannelli solari fotovoltaici, e fanno anche delle gare a chi va più veloce, a chi compie prima un determinato tragitto. Questa qui, come vedi, monta dei pannelli flessibili, anche perché la canoa è piccolina. Questi hanno fatto 4 pannelli in serie e poi un motore sul retro, sempre in una canoa. Cioè, dico, questo invece è già uno yacht più sistemato, più elegante, uscito sicuramente da casa produttrice, e tutto fatto più bello. Questo invece è già una cosa artigianale e si vede. Sono dei pannelli solari flessibili, saranno, ragazzi, dei monocristallini. Comunque, ragazzi, se questo mondo ti piace, iscriviti al canale, mi raccomando, lascia un like, commenta, fammi sapere cosa ne pensi, iscriviti anche al canale
Telegram delle offerte, sotto in descrizione link a pannelli solari fotovoltaici, gruppi di accumulo, tutto ciò che serve per equipaggiare la tua barca, la tua nave, il tuo yacht, la tua canoa con un impianto elettrico fotovoltaico sia per accumulo e di potenza che di accumulo, però per utilizzare per esempio caricabatterie per lo smartphone, per la telecamera o nel vero e proprio caso in cui vuoi utilizzare l'elettricità come mezzo di locomozione di potenza. Ciao ragazzi, al prossimo video. Even